Natale quando viene? Natale quando viene? O si intende l'aria in un mese prima Sarà più giornata più freddo O perché è Natale che è arrivato alla fine Ormai Si è frenata la settimana Si è cacciata per luglio e regoliva O fu colare di accogli Come se volessi una piccola compagnia O Frida che era fuori da Tanaglia Da ricordare il Natale della Tanna Quando la casa era sempre più gente E la festa si sentì in tuo cuore per tanta allegria Natale quando viene? Puri i seggi non sono mai vacanti Se non si sentono parenti Si appoggia in una valigia con un figlio emigrante Natale quando viene? Faccio nascere in della grotta un bambino Scende pure la neve E non mancano il petto Quante date e cause incidente E' Natale E spero che nessuno faccia più guerra Solo pace Ci vorrei sapere Quante date e al passare L'unica Ero O qua Quante attvenza Quante attenzione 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 Grazie a tutti